Oh, animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere verso, noi che dignemmo il mondo di sanguigno. Se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poiché hai pietà del nostro mare, perverso. Di quel che udire e che parlarvi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento, come fa, si tace. Amor che al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona, che mi fu tolta, e il modo ancora m'offendo. Amor che a nulla m'ha tovar perdona, mi prese del costui, mi inseris, si forte, che come vedi, ancora non m'abbandona.